Scusate, ma il traffico era pazzesco. Ah, signor Matarazzo, le presento il signor Ambruster e le signorina Piguot. Sua madre e suo padre sono quelle dei incidenti. Dio agisce secondo i suoi voleri misteriosi e noi non siamo che fili guidati dalla grandiosa logica del suo disegno labirintico. Non siamo che comuni mortali, fragili come gusci d'uovo, minuscoli come escrementi di mosca in quel gigantesco vetro che chiamiamo vita. Scusi, Sara, ma abbiamo un po' di freddo. Ok. Scusi, Sara, ma abbiamo un po' di freddo. I moduli, prego. Tutto fatto, tutto riempito. Giura il signor Wendell Ambruster Jr. di essere Wendell Ambruster Jr. e che questa è la salma di suo padre Wendell Ambruster Sr.? Do you, Wendell Ambruster Jr., swear that you are Wendell Ambruster Jr.? And this is the body of your father Wendell Ambruster Jr.? Tu giura Ok Giura lei Pamela Pigott di essere Pamela Pigott E che questa è la salma di sua madre Caterina Pigott Do you Pamela Pigott swear that you are Pamela Pigott And this is the body of your mother Catherine Pigott Miss Pigott, it is necessary for you to swear I do No giura Ok No giura Thank you Not at all I'm sorry Yes sir My brother-in-law in Bologna Who happens to be an undertaker He has two of those caskets And he is sending them out on the first train Se signori vogliono firmare You can sign now Miss Pigott Questo è per lei signorina Grazie Lei è molto gentile Come on just sign please acceleration Amor Allora Allora Let's do the things If you see they we have ihn Signorina Pigott, signora Ambruster Questa triste circostanza non ha diminuito il piacere di conoscervi Arrivederci Grazie